Ciao amore Ecco ti Ciao Ma sei bellissima Senti la situazione è tutta sotto controllo Allora Beatrice è chiusa in macchina ed è mobilizzata Veronica è assente e giustificata E Federica Eccola qua Ciao E lui è Giovanni Piacere Giovanni Ciao Ciao Giulia Piacere Giovanni Tu devi essere Andrea il disoccupato Interinale Diverso E tu Giovanni che fai? Giovanni architetto Architetto? Ma che meraviglia Scusa Giovanni E le scarpe? Giovanni è scalzista Uno scalzista? Sì Rifiuto la convenzione sociale delle calzature Alla ricerca del rapporto con la madre terra Giovanni è un genio È un hobbit più che altro Vabbè Mangiamoci sopra Avete visto quanto ben di Dio? Giovanni un po' di prosciutto e mozzarella No grazie Non mangio cadaveri Perché sei vegetariano Vegano Sì E non mangio niente che sia di derivazione animale Carne Uova Latte Formaggio Miele Anche il miele Povere api Povere api Certo Quindi sei uno scalzista vegano È una rarità Cari amici Come sapete La cucina è la mia grande passione E dunque oggi ho voluto preparare per voi La mia specialità Voilà I tre porcellini Maialini porchettati in salsa d'arancia Li ho fatti nascere Li ho allevati Li ho nutriti Li ho coccolati E poi ieri mattina Li ho macellati personalmente Assassino Hai ucciso i tre porcellini Mi ammazzo Ancassia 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 Ancassia